Hai mai pensato che il caldo sia solo un fastidio? In realtà è uno dei pericoli più sottovalutati in escursione e in cammino. In estate tantissimi escursionisti vanno in difficoltà non tanto per il sentiero impegnativo, ma per il caldo, le temperature e la disidratazione. La buona notizia è che per prevenire tutto questo è molto più semplice di quanto si pensi. Ciao, sono Jack e in questo video ti mostro le 7 strategie più efficaci che utilizzo personalmente quando faccio escursioni e cammini in estate, per camminare al fresco, stancarmi di meno ed evitare i colpi di calore. Al consiglio numero 4 ti dirò qualcosa che il 90% degli escursionisti non sa quando si cammina al caldo. Se questo video vi può interessare, supportatemi perché ho la maglietta quasi fradicia e sto girando questo video proprio al caldo, perché ho la ventola spenta. Lasciate un like, iscrivetevi al canale. Consiglio numero 1. Parti presto, il caldo si evita, non si sfida. Consiglio migliore è non camminare nelle ore più calde. Cerca di programmare la partenza della tua escursione all'alba o anche addirittura al crepuscolo. Infatti ieri ho fatto un'escursione, sono partito a camminare alle 5:30 e l'ho terminata alle 10:30. Ne beneficerai sicuramente al 100% e soffrirai anche di meno. Idealmente cerca di terminare l'escursione tra le 10 e le 11, anche perché a mezzogiorno il tuo corpo lavorerà molto peggio quando il sole ti batterà proprio in testa e le temperature dell'ambiente e del tuo corpo saranno molto più elevate. Consiglio numero 2. Idratati prima di aver sete. Se compare la sete vuol dire che sei già disidratato, quindi cerca di fare piccoli sorsi durante tutta l'escursione, soprattutto se fai escursioni e cammini con temperature molto alte, cerca anche di integrare con un integratore di sali minerali, potassio e magnesio. Io utilizzo Polase Plus con queste monodosi e mi trovo anche abbastanza bene. Cerca anche di organizzare un po' tutto il sentiero in base anche ai punti d'acqua potabile che puoi trovare, però non fare affidamento totale a questi, perché mi è capitato più volte, nonostante leggessi i vari punti d'acqua anche nelle guide ufficiali, nei siti ufficiali di un cammino, mi sono trovato davanti a una fontanella che non funzionava o che addirittura non c'era quella fontanella. Quindi cerco sempre di organizzarmi in modo di avere sempre un po' più di acqua nello zaino, perché non si sa mai. Piuttosto porto 1 chilo in più, mezzo chilo in più di acqua, però resto più sicuro. Anche perché l'acqua è il nostro sistema di raffreddamento naturale del corpo, quindi è molto molto importante. Consiglio numero 3. Vestiti nel modo giusto e proteggiti dal sole. Utilizza capi tecnici, quindi morbidi, traspiranti, che si asciugano in fretta, leggeri e che ti proteggono anche dal sole. Io in questo periodo sto facendo dei test e sto utilizzando anche la lana Merinos. Per chi non la conosce, è un prodotto veramente molto interessante, è una maglia a maniche corte e le caratteristiche principali sono la termoregolazione, quindi mantiene una temperatura costante del corpo, riduce l'umidità, protegge dai raggi UV, grazie alle sue fibre naturali riesce a trattenere molto meglio gli odori. Infatti ho utilizzato questa maglia per 3 giorni consecutivi durante il cammino dell'Intrepido L'Art, che sono usciti gli episodi nel canale YouTube, e devo dire che non puzzava. Diciamo che questa maglia è approvata. Cosa utilizzo anche? Utilizzo un'altra tipologia di maglia che si chiama Sunwoody e questa è una maglia a maniche lunghe. Sì, la sto utilizzando tuttora in estate, soprattutto per proteggermi dal sole e per evitare di mettermi 2 kg di crema solare ovunque. Sto utilizzando sia questa che i pantaloni lunghi e devo dirti la verità, mi sto trovando anche molto bene, anche con temperature di 30-32 gradi. Questa originariamente è una maglia che utilizzano i pescatori per la protezione dai raggi solari, ha maniche lunghe e in più ha un copricollo, quindi protezione dal sole anche sul collo, eventualmente anche le orecchie, e ha anche, se lo trovo, se c'è ancora, e ha anche un cappuccio, quindi copricollo e anche cappuccio integrato. Invece quando utilizzo solamente la maglia a maniche corte, utilizzo un cappello sempre antiraggi UV, che è questo qui, e in più ci metto il copricollo che si aggancia nella parte posteriore, molto interessante perché si può agganciare e sganciare, quindi avere un prodotto che diventa anche molto completo. In più utilizzo anche degli occhiali da montagna, occhiali da sport, da ciclismo, da corsa, da escursione, categoria numero 3. Sono questi qui, sono degli occhiali più avvolgenti, quindi ti coprono anche la parte laterale dell'occhio. Come ultima cosa utilizzo anche un burro cacao, sempre anti-raggi UV, UVA, UVB e mi protegge anche dal vento. Sempre nel cammino dell'Intrepido mi sono trovato delle labbra dilaniate perché non avevo questo prodotto qui. Consiglio number 4. Studia il sentiero e gestisci il ritmo. Mi raccomando, prima di uscire a fare la tua escursione o il tuo cammino, la tua tappa, cerca di studiarti un po' tutto il sentiero che andrai a affrontare. Perché?
Perché organizzare l'escursione, organizzare il ritmo è fondamentale. Se riesci a organizzarti la tappa in modo decente, con le giuste pause, riuscirai anche a goderti di più l'escursione. Infatti cerco sempre di spingere un po' di più all'inizio, quando sono più fresco, più energico, e quindi trovarmi circa a metà escursione o a 2/3 dell'escursione, diciamo nel minor tempo possibile. Per poi con le ultime energie rimanenti cercare di farmi la tappa con un ritmo un po' più costante e magari un po' più basso. Ti permette di affrontare magari le salite più importanti, i dislivelli più importanti all'inizio, se fattibile, se possibile, se la tappa lo permette, ovviamente. Se devo fare un giro d'anello, ad esempio, mi studio il verso dove ci sono le salite più importanti, o all'inizio a metà e alla fine è tutta una discesa, o comunque diventa molto più semplice il giro rispetto a trovarmi a fare alla fine del giro una salita con 600 metri di dislivello positivo, ad esempio. Per quanto riguarda il ritmo, cerco di mantenerlo molto costante e regolare anche molto bene la respirazione con il naso. Consiglio numero 5. Mangia nel modo giusto. Mangiare nel modo giusto, anche questo è fondamentale. Cerca di prediligere pasti brevi e molto frequenti durante tutta l'escursione o tutta la tappa per mantenere comunque un apporto energetico fondamentale per tutto il tuo sforzo fisico, che possono essere con barrette energetiche, frutta fresca, frutta secca, frutta disidratata, ad esempio lo zenzero zuccherato è molto buono per avere un apporto energetico immediato di zuccheri. Cercate di integrare anche con integratori tipo magnesio e potassio che vi ho fatto vedere prima, e questo vi permette di essere un po' più leggerini. La mangiata grossa e potente fate la fine escursione. Numero 6. Bagnati quando possibile per raffreddare un po' il corpo. Se trovi una fontanella sarà il tuo punto di ristoro, il tuo santo graal, perché ti permetterà di bagnarti nuca, collo, polsi, braccia, qualsiasi cosa tu voglia. Sarebbe meglio avere una bandana sotto il cappello, perché se bagni la bandana ci mette molto più tempo ad asciugare rispetto a bagnare il cappello, per raffreddare un po' il corpo e per avere un po' di sollievo. Ma veramente molto sollievo. Quando vedi una fontana lungo un cammino, soprattutto se inizia a fare veramente molto caldo, sarà veramente qualcosa di eccezionale, te lo assicuro. Consiglio numero 7. Impara a riconoscere i segnali di pericolo. Questo è probabilmente il consiglio più importante, perché se durante la tua escursione hai sintomi di mal di testa, nausea, vertigini, crampi e la sudorazione non funziona più bene, vuol dire che ti devi fermare immediatamente. Cercare un posto all'ombra possibilmente, raffreddare il tuo corpo, idratarti, se c'è la possibilità bagnarti un pochino, ma soprattutto anche portarti sempre un kit medico con i farmaci fondamentali necessari, almeno per un primo soccorso. E detto questo, siamo arrivati alla conclusione di questo video. Il caldo non ci deve impedire di vivere le nostre escursioni, i nostri trekking, i nostri cammini, ma va molto rispettato. E con una certa pianificazione, idratazione, il giusto abbigliamento, la giusta protezione, il giusto studio del sentiero, lo si può fare lo stesso. Detto questo, scrivimi nei commenti qual è la tua strategia per affrontare il caldo. Se questo video ti è stato utile, condividilo con altri camminatori, trekkers, escursionisti, e se ti va lascia un like, iscriviti al canale perché per me è veramente molto importante, e ci vediamo nella prossima escursione, trekking, cammino e avventura. Ciao da Jack!